Si dice vedo Mario oppure vedo a Mario? Lo vedo, le vedo oppure gli vedo? Lo scopriremo nel video di oggi. Avvertenza: se l'attività che faremo oggi dovesse essere troppo complicata, allora ti consiglio di rivedere la playlist sui pronomi, dove ho spiegato in modo molto semplice e dettagliato che cosa sono i pronomi diretti e i pronomi indiretti. Italiano con Eli è il canale che vuole portarti a parlare l'italiano in modo fluente. Ti consiglio pertanto di iscriverti. Qui troverai molte video lezioni sulla lingua, la cultura italiana, le neuroscienze e ricorda, attiva anche la campanella, così riceverai una notifica ogni volta che un nuovo video è disponibile. E se preferissi ricevere la notifica via email, allora non devi far altro che iscriverti alla mia newsletter. Lo potrai fare gratuitamente sul mio sito elisabettamaccani.com, dove tra l'altro troverai un regalo, una guida gratuita che ti aiuterà nel tuo apprendimento dell'italiano. Italiano con Eli. Io sono Elisabetta, sono una language coach e mi occupo di formazione linguistica da più di 10 anni. Oggi ho per te un'attività che svolgo spesso con i miei clienti. Vedo che è un'attività molto utile e di solito piace. Quindi cominciamo. Ti spiego come funziona. Vedremo insieme 10 frasi. Per ognuna ti chiederò 2 cose. La prima, ti chiederò di dirmi se dobbiamo inserire la preposizione a come preposizione semplice oppure articolata. E una volta che avrai risposto a questa prima domanda, ti chiederò di trasformare la parte in grassetto con i pronomi. Tutto chiaro? Facciamo un esempio, così sono certa che riuscirai a capire. Guardiamo questa frase. Chiamo Monica. La mia domanda è: devo inserire la preposizione a, semplice o articolata? La risposta è no. Si dice chiamo Monica, perché chiamare è un verbo transitivo. Ebbene, seconda domanda, come possiamo trasformare la frase utilizzando i pronomi? La frase diventa la chiamo. Certo, perché io chiamo Monica. In questo caso è un pronome diretto, singolare, femminile. Vediamo insieme la prima frase. Hai telefonato Sofia? Prima domanda. Devo mettere la a? Sì, perché si dice hai telefonato a Sofia? Ricorda, telefonare vuole la preposizione a. E ora la seconda domanda. Come cambia la frase con i pronomi? La frase diventa le hai telefonato? Certo, perché in questo caso utilizziamo un pronome indiretto. Hai telefonato a Sofia? Hai telefonato a lei? Le hai telefonato? Frase numero 2. Amo i bambini. Dobbiamo inserire la preposizione a? No, la risposta è negativa. La frase rimane così. Amo i bambini. E
Come diventa la frase con i pronomi? La frase diventa li amo. Attenzione, li, non gli, perché questo è un pronome diretto. Pronome diretto, plurale maschile. Amo i bambini. Li amo. E tu? Ami i bambini? Frase numero 3. Non ho ancora ringraziato Paolo per il regalo. Dobbiamo inserire la preposizione a? La risposta è negativa. No, la frase così è corretta. E ora trasformiamo la frase con il pronome. Come diventa? Se utilizziamo il pronome, la frase diventa non l'ho ancora ringraziato. In questo caso ho fatto l'elisione, cioè posso utilizzare l'apostrofo. Frase numero 4. Hai già parlato, Tiziana, del tuo problema? Dobbiamo inserire la preposizione a? Sì, la dobbiamo inserire perché si dice parlare a qualcuno. Pertanto la frase corretta diventa: hai già parlato a Tiziana del tuo problema? E ora utilizziamo il pronome. Quale pronome dobbiamo utilizzare e come diventa la frase? La frase corretta è: le hai già parlato del tuo problema? Utilizziamo le perché è un pronome indiretto. Hai già parlato a lei? E attenzione, non le hai già parlata, non ti confondere, questo è un pronome indiretto e anche se abbiamo un pronome indiretto prima di un verbo coniugato al passato prossimo, non succede niente, il participio passato rimane invariabile. Frase numero 5. Ho incontrato Paola e Maria mentre andavo al lavoro. Devo inserire la a? No, perché si dice incontrare qualcuno. Quindi la frase è corretta. Quale pronome dobbiamo usare? Come diventa la frase? La frase diventa le ho incontrate. Calma. Allora, ho incontrato Paola e Maria, pertanto femminile, plurale. Il pronome diretto, femminile, plurale, è le. In questo caso però il verbo è coniugato al passato prossimo e quando un pronome diretto precede il passato prossimo, il participio passato deve fare l'accordo. Mi viene da ridere perché se un italiano dovesse guardare questo video non capirebbe un H, perché di questa regola non ne è neppure consapevole. Eppure sì, ricorda quindi, quando c'è un pronome diretto prima di un verbo al passato prossimo, bisogna fare l'accordo, deve essere accordato il participio passato con il pronome. Abbiamo un femminile plurale, quindi diventerà le ho incontrate. Allora, come ti sembra questo esercizio? Ti stai divertendo? Guarda che mancano altre 5 frasi. Frase numero 6. Ho scritto una mail, professore. Dobbiamo inserire la a?
sì, perché si dice scrivere a qualcuno. Pertanto la frase diventa: ho scritto una mail al professore. Modifichiamo ora la frase utilizzando il pronome. Come diventa? Gli ho scritto. Usiamo gli. Ho scritto a lui. Pertanto pronome indiretto maschile singolare. Frase numero 7. Hai invitato Luigi e Federico alla festa? Dobbiamo inserire la preposizione a? No, si dice invitare qualcuno, è un verbo transitivo. Come diventa la frase se usiamo i pronomi? La frase diventa: li hai invitati? Attenzione, li, non gli. Errore frequentissimo anche tra chi è italiano, anche tra i madrelingua. Frase numero 8. Ieri ho chiamato Monica. Dobbiamo inserire la a? No, molto bene, perché il verbo è chiamare qualcuno. Trasformiamo la frase con il pronome. Ieri, come diventa la frase? Ieri l'ho chiamata. Attenzione, abbiamo il pronome diretto prima del verbo al passato prossimo, va fatto pertanto l'accordo. Non l'ho chiamato, bensì l'ho chiamata. Frase numero 9. Carla non piace fare sport. Dobbiamo utilizzare la preposizione a? Qui credo che ci saranno molti errori. Sì, dobbiamo utilizzare la preposizione a. A Carla non piace fare sport. Ricorda che fare sport non piace a Carla. Carla non è il soggetto. Pertanto la frase corretta è: a Carla non piace fare sport. Utilizziamo ora il pronome. La frase diventa: non le piace fare sport perché a lei non piace fare sport. Frase numero 10. Sto aspettando Sara da mezz'ora. Dobbiamo usare la preposizione a? No, si dice aspettare qualcuno, aspettare qualcosa. Trasformiamo la frase usando il pronome. La frase diventa: la sto aspettando da mezz'ora. Certo, perché aspetto lei, pertanto pronome diretto femminile. Allora, com'è andata? Quante risposte corrette sei riuscito o riuscita a dare? Mi raccomando, scrivimelo nei commenti, così capisco se è il caso di creare altri video su questo argomento. Vorresti poter parlare in modo più fluente l'italiano, superando quella paura, quella specie di blocco che hai ogni volta che devi dire qualcosa in italiano? Allora forse FNC Fluency and Confidence Italian Program fa al caso tuo. Questo è il programma che ho ideato per aiutare chi ha già una base in italiano e vuole riuscire a comunicare in Italia nelle situazioni quotidiane con le altre persone con sicurezza.
Ebbene, se ti va di saperne di più, se hai intenzione di investire sulla tua formazione linguistica, ti chiedo di prenotare una chiamata. Potremo valutare insieme se questo programma effettivamente fa al caso tuo. Ti è piaciuto questo video? Allora ti chiedo di mettere un mi piace, di condividerlo con i tuoi amici e di iscriverti al canale se non lo hai ancora fatto. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione. Ci vediamo la prossima volta, sempre su Italiano con Eli. La video lezione di oggi è finita, ma non disperare perché possiamo continuare a vederci. Ecco qui alcune proposte per te. Quale preferisci? Forza, che aspetti? Clicca!